vecchio che fa il revival parla delle sue canzoni che tristezza vabbè ma il testosterone sta a posto è la cosa che importa ho fatto ho parlato di di calcio e ho fatto questa canzone non l'avessi mai fatto ho parlato dei juventini vi ricordate la juve andava in serie b e io ho pensato di cantare in una canzone la la tristezza l'amarezza del povero tifoso juventino che vedeva la propria squadra blasonata precipitare tutto in tratto in serie b e qualcuno ha pensato che io volevo prendere per il culo sì volevo prendere per il culo ma non si può prendere per il culo chiaramente poi la squadra è qual è il contrario di retrocedente risale la squadra a voi quindi voglio dire quindi ho scritto la canzone di serie a la canzone vittoriosa facciamo sentire un pezzo della canzone incriminata è domenica e quanto vorrei che sarebbe di già lunedì come triste la vita se sei in serie b la parabola non servirà la gazzetta non compro da un po' dentro al barmo che torno sarà tutto un sfottò ma la cosa più atroce è che viene a mangiare lo zio ora che non c'è la non c'è più l'aria trista dell'uomo interista è un picchio po' culi sa me i giuventini siamo piccoli eroi gli unici martiri i capi spriatoi e voi siete gelosi siete gente invidiosi di una squadra gloriosi come noi i giuventini non ammollano mai pur è che stiamo pieni pieni di guai noi sappiamo aspettare di tornare a sognare di tornare a rubare il cuore dei fans ma poi la Juve risale in serie A e domenica e sono le tre allo stadio che è freddo che c'è l'importante però è stare qua in serie A ieri sera è venuto lo zio non ha più l'espressione di brio quello scudetto quest'anno lo sa lo vede col ca c'è del piero nell'aria avversaria ti scarta il primo e il secondo ti ingiampo da solo succede che vuoi tanto l'arbitro ero sicuro ci ha frischiato il rigore per noi i giuventini non ammollano mai pur è che stiamo pieni pieni di guai noi sappiamo aspettare di tornare a sognare di tornare a rubare finito grazie hanno suonato per voi il passo elettrico di Peppe Sequestro la batteria di Felice Di Turi la chitarra di Egito Maggio le tastiere di Paolo Iannattone grazie a tutti vi voglio bene grazie a tutti è stato commovevole grazie grazie a tutti